Nella pace di domani un'arma rotta C'è nessuno qua, vado io Ah sì, il Thompson come atterri C'è uno e mezzo al nulla Ho visto, più di uno Noccato Ah sì che mi piace Cazzo sta facendo tutta sta gente con le macchine Cado uno Ma tu hai visto chi Come va lì? Ma ho 4 kill Io 3 E manca ancora gente? Non ho capito Mi son trovato così Manca un botto di gente bro Io arrivo da te Non ho colpi di air Non ho ancora lootato un cristiano io Ce l'ho sotto Fatto Lancia razzi Madonna santa Mi son cagato adosso È di una prepotenza incredibile questa Uno che sta facendo una skull of death E ha preso il cover Stai andando verso di noi Pazzo Questo è pazzo È un one shot andato sotto È dentro Fa dietro Oh Ah mia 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 Stiamo di fare Allora Beh Grazie Diciamo che siamo partiti molto bene Porca puttana Quanti kill abbiamo Piccacico 5 Sì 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 Abbiamo pulito Ma Se due non si ammazzano Avevamo pure le kill di quelle Io devo assolutamente trovare Dei colpi di air Proprio Buonasera ragazzi Ma che no Che start strano Dove un batto di kill Tra l'altro Io la casa non l'ho proprio lootata Dentro Zero Potrebbe esserci il mondo Non so se verrà invitato Al prossimo summer skirmish Ragazzi Perché potrebbe essere Solo americano Il prossimo Io spero Mantengono questo format Che è stato Il più divertente Finora Almeno rispetto a quello Lì in privato Questo è stato Soprattutto il più divertente Quando vuoi Ma è Brutas Eccomi Che stavo rispondendo Cos'è che mi hai detto Sorry No niente Stavo parlando Del summer skirmish Ah Vai Ma Si fa qualcosa del genere Boh Se lo rifanno Non si sa Spero io Mantengono Io spero Mantengono lo stesso format Perché è stato Il più divertente Finora Sarà carino Effettivamente Non si c'è la cassa qua Cassa qui dentro Ma cazzo l'hai vista Ah perché tu c'hai gli effetti Giusto Quindi vedi il giallo Ah se non la vede infatti C'è un cazzo C'è un autosnive Andiamo verso la casa Che non mi pare Luttata Pensi abbiamo fatto Ben Togli adatti che l'SMG Mette l'MP5 Sono identiche Oh Ma che hai fatto Skate 4 Proprio con firma Skate 4 secondo me Farà la fine di Half-Life 3 Non uscirà mai Eh qualcosa del genere Cazzo bello Skate 4 però Bello però si Oh Hanno preso il rift Dato due volte Vado dretto per dretto Così Sì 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 Andiamo a prenderli Sono dentro al divot Da che è una brutta scelta La loro Quelle che andare al divot Sono scesi ora al centro Vai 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 Inbocca moglie duri Sistra Guardate che ho visto Delle cose qua Vai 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 Infatti io mi Mi approvinco Vedo altra gente in fondo Vai andiamo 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 Namo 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 10 pure Ok Eccolo lì dentro Lo vedi No Dritto per dritto 635 Vedo le granate Dietro le granate In fondo Una volta Ok L'amico è il problema Tutti a me Un po' di paura Ha salito sopra C'è un portaforso Sceso Sto andando verso il portaforso Cazzo C'è l'albero in mezzo Alle palle Sono oltre Va dio sul portaforso Non credo non se ne sia accorto E non ho cato Posso dire l'altro E dietro? Sì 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 Fatti Fatti Ok Andiamo qua sopra Ho una pozzetta Te la lascio qui Anche perché Sono dietro di te Sono tutti davanti No bro Sì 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 Doveva passare in mezzo Non c'è x2 Ah Sotto Siamo incartati a bit Eh vabbè Ragazzi Inutile scrivere che lagga Basta lo scrivete una volta Sembrate ritardati Se lo scrivete in 18.000 Problemi di connessione ragazzi Abbassiamo la qualità Oh Gio Gio Dimmi Gio Lagga Ok Va bene così Gio Gio Lagga Pezzo di merda Che non sei alto Che gli alimenti Pozzata 50 Bello questa La tirerei volentieri Cazzi Se li vuoi O sei full Eh no Ne ho 5 Io ne ho 6 Tutti neri Ok Adesso ne ho 11 Ah ma c'è un'altra Pozzata 50 Tiratela Ah beh Vabbè Dire è buono Niente male Ma basta che lo scrivono alcuni Ragazzi Non serve spammarlo tutti Oh Scala della muerta è bello Che caschia Che fa Bello Mi chiamava velocissimo L'ultimo pezzo tra le altre cose Sì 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 Gli ho tirato cecchinata Più sparo proprio Ah pure l'altro shot Bello Ma era il tizio sdraio da terra Sì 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 ma era uno che voleva fare la blue whale Mi sa Non c'aveva niente Ma dai Non c'aveva niente niente E chi l'impegno ce lo mette per vincere le partite E chi ce lo mette per suicidarsi nelle partite Ma non capisco nemmeno il perché Cioè Proprio che l'ha voluta fare finita così Se andiamo a nord Se non me troviamo le persone Qua dentro Sì Ah così Vediamo chi c'è Qua dentro pure Credo che lì si siano spaventati Vediamo cosa fanno Credo di aver fatto un danno pronto Sì sì è volato giù proprio No è andato sotto di me Sotto la mia scala E' volato di sotto Ok Beh Ho le pozzette Se vieni O vedi se ce l'hanno loro Ma si sono buttati via tutti Cioè proprio Dalù che cazzo hai fatto Che l'hai spaventati così Ma Non lo so Stanno scendendo a piedi da ovest Visti Ma io sparo a cazzo Vediamo se riesco a Predizzare con coraggio lì Oh madonna se Gesù Impazzisco Sto per impazzire Li vedo correre No non è possibile Non è vero Non è vero Non puoi prenderlo Non è vero Ok infatti Non l'ho preso Meno male se no correvo per casa Però questi mi sa che urleranno molto presto Non si stanno rendendo conto Della situazione Vediamo Vuoi entrare dentro Non mi viene dentro Ha messo una drappola A sinistra VKF C'è la drappola Dietro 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 No non ci credo Ragazza Aspetta Ok non esiste più occhio le trappole Al medico Al medico Te ne posso chiedere uno A voglia Special delivery Ci sono le pozzate qua Allora venga a prendere C'è una pozza da 50 E' uno slurp Adesso è il nuovo cambiamento che fanno Perché? Allo slurp Ah ho visto che se Sei a pool di scudo C'abbiamo sopra C'abbiamo sopra Mentre ti dai la roba ci penso io Sono scesi giù Ho detto che c'è un'altra gente via Ho detto che devo stare così in piedi Fatto? Anche Sopra Oddio lo scopato Un po' capendo Dove? Dai Lu Vatti a prendere le bozzette Che stanno qui Qua Qua Tre pozzette E poi prenditi lo slurp Che ho lasciato indietro io Ma sono ancora lì sopra nel punto rosso? Non lo so Triste? Sono non è sano No non è possibile Non è possibile Dove non essere per forza scesi Portaforte? Eh quello che dicevo Sì dentro il portaforte Lo visto saltare Toll Andiamo Hai lasciato il lanciagazzi? Eh sì ho preso il lanciagazzi Non avevo più colpi Possiamo pusharli Uno Due Tre E si pusha Look out vai Mamma mia Ma l'hai distrutto Gli ho sparato nella distruzione bro Tipo c'hai proprio tattici al massimo One shot Bella Delo Appa GG Servono bozzette o ce l'hai? That was good No no problem No problem Intanto siamo Beh no le palle Quanti siamo? Prenditele Gli altri Chissà dove sono Uno probabilmente è qua Guarda Non è vero Non so se hai visto questa cosa Hai fatto un doppio bounce Sì Sono chiusi da qualche parte Comunque Sarebbe da prendere quella minigun Allora Allora Si muoverà prima o poi Eh questa gente qui Dentro al campo da Da calcio Secondo me sono Se hai colpi piccoli Te li prendo Volentieri te li do Guarda te li porto Vedi da te Ah ma così si fanno vedere i ragazzi Ti troppo guarda Scendo giù da te Vieni bro Aspetta che mi so dudo Senti Io sparo Vai vai Mi diverto intanto Mi diverto intanto Ma c'è colpone sulla sinistra A destra A destra È solo là Aspetta Non lo vedo più Quella bo Sono dentro Questi Ok Lì dentro I poveracci Si Mamma mia Vai ragazzi Fuori da tu Eccolo lì Ora non è giuro Visto Visto Dai Dai Ho tutto il tempo del mondo Non ero fatti per dieci minuti Sì sì Ne ho ancora altri quattrocento 10 e 14 Not bad Not bad questo game Infatti è stato un bel game GG bro Bello davvero Oh c'è esso proprio ignorante Easy Easy brothers Easy Sì si è sbrega fioi Sono andati in modalità Proprio FK col cervello Scotch su mouse 1 E via Hai capito Ignoranza pura Non Sapto Grazie a tutti